1966, un brano bellissimo, storico, stupendo che ci riporta all'estate. Vediamo come farlo con chitarra e voce, stile one man band. Ci servono questi accordi. Un Do maggiore che possiamo fare con anulare, medio e indice, partendo dall'alto. Seconda, terza e quinta corda, terzo, secondo e primo tasto, Do maggiore. Poi ci servirà un La minore e dal Do è abbastanza facile fare il La minore in quanto l'indice rimane sempre lì. Il medio e l'anulare si spostano al secondo tasto partendo dall'alto della terza e della quarta corda, quindi La minore. Poi ci facciamo un bel Re minore. Indice, corda in basso al primo tasto, medio partendo dal basso alla terza corda e del secondo tasto, anulare seconda corda del terzo tasto. Poi un Sol maggiore, avete già capito di che pezzo si tratta, stupendo. Sol maggiore, mettiamo un medio, prima corda in alto al terzo tasto, indice, seconda corda del secondo tasto e anulare al terzo tasto della corda in basso, picantino. La rallentiamo un po', nella canzone originale, bellissima, pubblicata più veloce, noi la facciamo più lenta. Plettro molto morbido. Morbidissimo 0,46 bianco, ritmo, facciamo più lenta perché ce la godiamo più e comunque proponiamo una versione un po' diversa già nel ritmo dall'originale, mettiamo qualcosa di nostro. Ritmo ta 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 ta, parte dal Do, ta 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 ta
perché se sentite la canzone originale comunque ha un riff iniziale proprio dato dal basso, scandito dal basso. Quindi Do, La minore, Re minore, Sol. Rifacciamolo. Do, ta, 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 La minore, Re minore, Sol. Do, ta, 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 La minore, ta, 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 Re minore. Non è casuale che ho fatto questo, perché sentite l'originale, c'è, ci riporta a quello che succede nella canzone originale, c'è questa alterazione sull'accordo Sol. E dopo un giro parte il testo. Sapore di sale, sapore di mare. Quindi sempre in Do. Sapore di sale. Si può aprire e chiudere l'indice. Quindi possiamo o fare un giro standard senza variazioni per poi mettercele dopo, oppure se ci va possiamo subito metterci delle variazioni che ci riportano al brano originale registrato. Quindi Do, sapore di sale, sapore, quindi aprire e chiudere l'indice dal primo tasto della seconda corda al basso, dalla posizione del Do, possiamo aprire e chiudere. Sapore di sale, sapore di mare. Anche qui, dalla minore, apriamo e chiudiamo l'indice. Che hai sulla pelle. E ancora, sul Re minore,
apriamo e chiudiamo l'indice. Che hai sulle labbra. Qui invece la variazione si può fare con l'anulare che dal sol va dal terzo al secondo tasto del mi cantiere. Quando esci dall'acqua, e sempre il do, aprire e chiudere l'indice, e ti vieni a sdraiare, la minore, aprire e chiudere l'indice, vicino a me, aprire e chiudere l'indice, vicino a me, anulare, va dal terza, seconda posizione e ritorna in terza. Sapore di sale. Ora si potrebbe fare anche una variazione ulteriore. Sapore di sale, che ci riporta sempre alla canzone originale registrata dal grande Gino. Sapore di sale, sapore di mare. Quindi sempre in do, sapore di sale. Quindi se prima battevamo, scandivamo solo verso il basso e soprattutto sulle note basse, sapore di sale, ta-ta-ra-ta-ra-ta. Il plettro morbido aiuta per accarezzare le corde in superficie con delicatezza. Sapore di sale, sapore di mare. Quindi sempre dal do al la minore. Sapore di sale, sapore di sale. Un gusto un po' amaro, re minore, di cose perdute. Sol, di cose lasciate lontano da noi. La minore, un bel mondo è diverso. Re minore, diverso da noi. Sol. Ora ritornello. Il tempo nei giorni, re minore, giorni, sol, che passano pigri. Ritornello cammina bello dritto. Quindi dalla situazione con variazioni passiamo alla situazione che batte tranquillamente, tranquillo, batte il tempo. Quindi comunque c'è questo passaggio che dice qui finisce con le variazioni e inizia qualcos'altro che è il ritornello. Il tempo nei giorni, re minore, che passano pigri, anche perché gli accordi sono più veloci qua, cambiano più velocemente, quindi non c'è neanche il tempo fisico di fare la variazione. La variazione la fanno proprio gli accordi che variano più velocemente rispetto alle strofe. Il tempo, quindi re minore, nei giorni, sol, che passano pigri, e comunque se volete fare un doppio alla fine dell'accordo ci sta. Il tempo nei giorni, ora e te. Il tempo nei giorni che passa, quindi re minore, sol, passano pigri, do, la minore. Quindi dopo il do, la variazione e la minore. E lasciano in bocca, re minore, sol, il gusto del sale, do. E butti nell'acqua, re minore, sol, lascia guardarti, do, la minore, e rimango da solo, re minore, nella sabbia e nel sole. Per ricalcare un po' come ho fatto adesso, nell'acqua, si può anche battere, oltre col plettro, anche con le unghie del medio dell'anulare, quando scende. Nell'acqua e mi lascia guardarti. In questo caso il plettro batte note basse, quelle corde alte, invece le unghie di media anulare battono sulle corde basse, quindi alte di neutralità. Ti butti nell'acqua e mi lascia guardarti. Minore rango da solo, re minore, nella sabbia del sol. Una bella pausa. Prossima strofa, terza strofa. Poi torni, pausa, poi torni, vici. E qui parte la batteria, se c'è, quindi parte la chitarra.
poi torni vicino. Quindi riprende il riff iniziale aprendo e chiudendo l'indice. Quindi torna su una situazione più soft. Poi torni vicino e ti lasci cadere. Per chiudere l'indice, quindi do la minore. Poi torni vicino, do e ti lasci cadere la minore. Così sulla sabbia re minore. Aprire sempre e chiudere l'indice e nelle mie braccia anulare e mentre ti bacio aprire e chiudere l'indice sapore di sale la minore aprire e chiudere l'indice sapore di sale re minore sol sapore di te. Qui potrebbe già finire oppure riprende. Una bella cosa adesso di farci un bel assolo vocale. Piacciono molto a me. Quindi come se ci fosse una bella chitarra elettrica che adesso suona dietro, la facciamo con la voce. E riprendiamo gli accordi del primo giro della strofa. Possiamo prenderci la variazione oppure possiamo, se facciamo una cosa più soft, fare con la variazione dell'indice. Io ci farei quella doppia, no, per mantenere comunque un ritmo più alto. Quindi do la minore, la minore, sol. E a questo punto una cosa bellissima, si interrompe il riff e riprende la fine delle ultime due strofe. E mentre ti bacio sapore di sale, quindi do la minore, sapore di mare, re minore, sol, sapore di te. A questo punto uno può fare come vuole, può finire qua che già la canzone l'ha fatta. Può andare avanti se vede che il pubblico, chi sta ascoltando, segue, quindi apprezza, gli sembra che l'interruzione è troppo corta, quindi si può riprendere. Ti do la minore, re minore, sol, do, la minore. Ritornello. Il tempo di giorno, re minore, sol, che passano pigri, do, la minore, e lasciano in bocca, re minore, sol, il gusto del sale, ti butti nell'acqua, re minore, sol, e ti lascia guardarti, do, la minore, e rimango da solo, re minore, nella sabbia del sole. Quindi rifà l'ultima strofa e finisce tranquillamente. Poi torni vicino, do, e qui abbassa il ritmo in quanto è la fine. E ti lasci cadere la minore, così sulla sabbia re minore, e nelle mie braccia, sol. La variazione si può fare anche aprendo e chiudendo indice e medio, in alternativa all'anulare. E mentre ti bacio, indice sole di sale, la minore, sapore di mare, re minore, sol, sapore di te. Rallenta e finisce con il do con la quale era stata aperta. Per lo meno questa è la mia versione che ho dato io a questa canzone quando la suono live. Ognuno può interpretarla, il bello della musica live, come vuole. Tonalità, questa è quella per la mia voce, ognuno è libero di fare la tonalità che vuole, alzando o abbassando la tonalità. E nel caso potete seguire il canale. Ciao, grazie.